sveglia alle 5:30 di mattina, anzi 4:30, un'ora e mezza di strada perché è 80 km da San Pedro. Purtroppo la strada non è bella come quella che abbiamo fatto ieri, però comunque niente di impossibile, si può anche senza un 4x4, per arrivare al geyser. Sì. Eccoci di fronte al nostro primo geyser. 85 gradi dicono che sia l'acqua. Questo territorio geyseratico, poniamo questo nuovo termine. Là sta per sorgere il sole, stiamo per assistere a uno spettacolo incredibile, un campo di geyser che si estende penso per 10 km quadrati. Se non ho capito male, alcuni sono accessibili, altri no. Nell'aria ci sono strani profumi. Questo è dato dal fatto che l'acqua che viene sprigionata dai geyser è ricca di minerali, tra cui riconosciamo lo zolfo, perché il caratteristico profumo di uovo marcio ci sta accarezzando il naso. Dicevano che avremmo trovato su questo altopiano a 4300 metri sopra il livello del mare una temperatura pari a circa meno 10 gradi centigradi. Invece, con molta fortuna, noi ci siamo fermati solo a meno 2,5 gradi. In realtà la macchina è arrivata a segnare anche i meno 6 gradi centigradi. Sospettiamo di aver raggiunto delle altitudini superiori ai 4300 metri, perché l'ultimo tratto di strada è stato fatto in discesa. Quindi riteniamo di essere arrivati all'altezza del Monte Bianco. Una cosa incredibile! È l'altezza più alta a cui siamo arrivati per ora. Per ora sì. In tutta la nostra vita, In tutta la nostra vita. E pensare che in Italia il Monte Bianco sembra alto. Guardate qui! Quello è ancora più alto! Quello è ancora più alto! Mirko, ma perché? Questa è bassa! Questa è bassa! Scusa, ma perché stai parlando così? Credo sia il mal di montagna che lo faccia parlare. Ah sì, ecco, parliamo del mal di montagna. Essendo passati nel giro di un'ora e mezza da 2600 metri, dicono circa, alcuni dicono 2005, altri 2002, non si sa, forse San Pedro si sposta nella notte, a 4300 metri è possibile che le persone possano soffrire il cosiddetto mal di montagna. Quindi in questi casi che cosa è consigliato fare? Primo, la sera prima non bere alcolici, mangiare leggero, evitare cibi pesanti o molto ben conditi, o in alcuni casi alcuni dicono anche di evitare carni e comunque cene luculliane, per cui mangiare leggero, portare dietro da bere, ovviamente, se è possibile nel corso del tragitto salire, nel corso del tragitto per venire ai 4300 fermarsi. Noi non l'abbiamo fatto perché ovviamente dovevamo vedere l'alba, poi camminare piano, evitare di correre e di fare sforzi, non mangiare quando si è in cima ma mangiare quando si sta scendendo. E che altro? Nel caso di vertigini, giramenti di testa e nausea ci si ferma, si respira profondamente e poi se possibile si riprende il cammino, altrimenti si raggiunge di nuovo la propria macchina per riposare. Non tutti siamo uguali e non tutti ovviamente possiamo arrivare a fare certe cose. Questo va ricordato e non c'è nessuna vergogna ad avere il mal di montagna come ha Elena. Ti stai vergognando, Elena, del tuo mal di montagna? Non c'è ancora il mal di Non c'è ancora. Ecco qui, altri geyser. Sembra l'occhio di Sauron. L'occhio di Sauron. Noi siamo dei parassiti. Ascoltando la guida abbiamo capito che il geyser che vi abbiamo appena fatto vedere è un geyser di tipo cono e che nel corso dei prossimi 3000 anni probabilmente crescerà. Per cui ho detto, se avete la fortuna di tornare da qui a 3000 anni potrete osservare questo grande cambiamento. Il geyser che invece vi faremo vedere tra poco, è un geyser sempre di tipo cono, però lui dice, forse c'era, che ha 8000 anni. Eccolo lì, un grande geyserone. Elena, non puoi fare il bagno. Guarda che roba. Elena in modalità fotocino. Wow. Io odio svegliarmi all'alba.
soprattutto quando fa freddo. Ma che spettacolo, ragazzi. Vediamo un po', Rebecca, cosa ne pensi? Un po' freddo. Sei congelata? Sei un cubetto di ghiaccio? Wow, ci troviamo dall'altra parte del cono di 8000 anni, secondo quello che dice la guida. Ok, questi geyser si trovano in un campo geotermico, ok, dove ci troviamo noi in questo momento. Perché bisogna venire all'alba? Semplice, la risposta è abbastanza semplice, perché qui c'è il maggior sbalzo di temperatura, per cui tra le rocce calde, la brina e il ghiaccio che si formano nella notte si possono vedere le fumarole più alte, così le chiamano geyser o fumarole. Ovvio che poi si possono apprezzare durante tutto il resto del giorno, però ovviamente per motivi di luce e di calore non è la stessa cosa. Abbiamo trovato un altro geyser. Questo secondo me ha forma di cono invertito. Eccoci, siamo nella nebbia. Sì, uovo marcio, molto buono. Le nuvolette cominciano a tingersi di rosa, vuol dire che il sole fra un po' sorgerà. Poi bisogna anche stare molto attenti a dove si mettono le mani e i piedi, perché ovviamente i cartelli qua spiegano ciò che è ovvio, ovvero che l'acqua è calda. Quindi non avvicinarsi troppo ai geyser, perché se si viene spruzzati di acqua calda ci si ustiona. Altro geyser. Stando vicino qua c'è un bel caldino, quasi non si sente che siamo sotto zero, Anche se ovviamente ricolustione dietro l'angolo. Se guardate lì quella fumarola come sbuffa e come scalcia. Alcune persone coperte addirittura con le coperte. Un'incredibile copertura, la coperta con la coperta, che ti tiene ben coperto, la coperta. La coperta. Là in fondo c'è la figura di un nonno che sta piangendo, perché il tatio, in lingua nativa, significa il nonno che piange. A Rebecca piace fare i fumigi. Da davanti a... Bene Elena, bolle l'acqua, buttiamo la pasta, sale c'è già, e via, via spaghettini. Stiamo avvicinando al Gran Geyser. Questi termini li ho inventati io, ovviamente. Eccolo qua, il Gran Geyser. Ecco, non si chiama Gran Geyser. Hai qualcosa da dire sui miei nomi? Sì, non si chiama Gran Geyser. Intorno alla mia testa. Wow, che colori! Intorno alla mia testa c'è l'arcobaleno. Sono un santo, io l'ho sempre detto. I geyser sono dei fenomeni temporanei,
alcuni, altri invece durano un pochino di più. Comunque la maggior parte derivano dal fatto che sotto la superficie della Terra ci sono delle rocce che sono un po' più calde, ovviamente scaldate da quello che è il flusso magmatico sotterraneo. Questi fumarole che noi vediamo sono date dalla differenza di temperatura tra quello che c'è sotto e quello che c'è sopra, e si vede meglio all'alba proprio perché c'è la differenza termica maggiore tra la notte dove è gelato e il giorno dove comunque arriverà il sole e si scalderà tutto. Cosa succede? Succede che delle volte, come quello che è capitato poco fa, l'acqua o la brina o il ghiaccio si sciolgono, queste finiscono all'interno di quello che è un'apertura dove c'è la roccia magmatica, ovviamente si accumula vapore, va in pressione e c'è anche la possibilità di vedere l'acqua che zampilla fuori. Adesso c'è e tra poco non c'è più, perché si raffredda, non va più in pressione e non spinge sull'acqua. Guarda. Che bacana. Qua una volta c'era una piscina, proprio lì. Sarebbe stato davvero bello potersi bagnare, ma purtroppo ora non c'è più, non si sa il motivo. Sono le 9 di mattina. Ci sono 4 gradi. 4 gradi, quindi già salita la temperatura. Che spettacolo però, siamo davvero così emozionati. È la prima volta che vediamo i geyser. Sì. Io ho dovuto aspettare 35 anni per vederli, Mirko 34 e Rebecca li ha visti a 5. Questo geyser si chiama geyser assassino, perché con la nuvola di gas che forma può togliere addirittura l'ossigeno e se uno non se ne accorge rimane senza ossigeno. Terribile, è molto bello. Meraviglioso anche questo secondo stazionamento. Qui ci sono proprio come delle piscine piene di questo vapore. Altro gioiellino della parte delle piscine. Bellissimo. Come potete sentire, qua vale lo stesso discorso per prima, ovvero sono fenomeni che durano e dopo si spengono. A seconda della quantità di vapore che riescono a accumulare nella sacca che c'è sotto, riescono ad avere una durata più o meno lunga, se no poi si spengono e devono aspettare che si riformi il vapore per ripartire.
40 minuti e non ci sono più i geyser. Là in fondo non ci sono più i geyser, quindi adesso sono le 9:40, quindi mi raccomando, se volete venire a visitarli all'alba entrate per le 6:30, 6:30/7. Machuca. Letto, dove scappi? Puoi attraversarla la strada. Sembra che vogliano attraversare la strada. Ci siamo fermati, ma chissà. Forse sono indecisi. Non sanno se è meglio andare di là o di qua. Tutti ci guardano sempre, sono piccoletti questi. Ciao! Li abbiamo già visti tanti, ma sono sempre belli da vedere. Eccoli lì. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20 fenicotteri. E questi sono diversi rispetto a quelli che avevamo visto in Argentina. Questi sono un'altra specie. Perché parlano cileno. No, sono rosa più scuro e hanno le ali dentro nere. Il becco nero sempre. Aggiungiamo anche che qui si possono vedere gratuitamente senza pagare assolutamente nulla, a differenza della laguna di Chaxa, dove invece ti chiedono 12, 10, 15, 20, 200 mila pesos. Fenicotteri in arrivo! Diverse specie di fenicotteri. Ci siamo accorti che ci sono quelli che abbiamo visto appunto in Argentina e poi ci sono anche altri fenicotteri che sono quelli con le piume nere. Secondo me ce n'è anche un altro tipo, non so come chiamarlo. Dicono che alla fine molti di questi siti sono a pagamento per riservarli dal turismo che alcune volte distrugge, eccetera. Va bene. Capiamo questa cosa qua, però per esempio questa laguna non è a pagamento, eppure i turisti rispettano quelle recinzioni qua e non vanno di là, quindi alla fine sono rispettati sia gli animali che la natura, che anche i turisti che possano comunque vedere, turisti, viaggiatori, insomma tutti coloro che possano vedere i fenicotteri anche senza pagare. Quindi insomma capisco che sia ormai un business molto grande questo, però è un peccato davvero che sia così difficile in questo deserto trovare qualcosa di gratis, ecco. Però siamo molto molto contenti di aver visto questi fenicotteri. Cercando las termas escondidas, che si sono nascoste proprio bene. Molto bene. Allora, non sono segnate da nessuna parte, né su Maps.me né su Google Maps, da nessuna parte. Però ce ne parlava di queste terme la ragazza della reception del nostro campeggio. E sono terme completamente gratuite nella natura e basta trovarle. Quindi adesso ci siamo fermati in un stazionamento, in un parcheggio, a chiedere, dicono che bisogna tornare un attimino indietro, chissà se abbiamo capito qualcosa, vabbè, e niente, andiamo alla ricerca di queste termas escondidas, forse le abbiamo trovate. Allora, qua c'è un stazionamento, quindi da quando si scende dal geyser del Tatio, dopo la riserva Los Flamengos si va più avanti ed è segnalata praticamente, c'è un stazionamento con tante macchine, con questo
questo cartello che dice area di conservazione Puritama. Poi da qua parte un sentiero e si dice che in mezz'ora si dovrebbe arrivare alle terme. Vediamo se è davvero così. Allora, il succo è, siamo già andati in esplorazione, adesso sono venuto a riprendere Irene e Rebecca. Rebecca è la guida, Rebecca è la guida adesso, per cui io posso parlare. Si tratta di un rio, un fiumiciattolo che scende. In teoria l'acqua dovrebbe essere tiepida, così hanno detto, in pratica lo scopriremo tra poco. E scende all'interno di questa valle, ok? E in mezzo ci si può fare il bagno. Ovviamente è una cosa molto hippie, una cosa molto diciamo self-made, però è gratis, è gratis. E sono le cose più belle. E dice Elena che sono le cose più belle, però sì, ok. Abbiamo raggiunto le terme di Uri Libere. Sono appunto queste pozze d'acqua, andiamo ancora a sentire l'acqua com'è, nel mezzo del deserto. Mirko dice che è una sciocchezza, secondo me è molto carina invece. E soprattutto Rebecca è già a piedi nudi. Molto bene Rebecca, adesso entriamo? Muy bien. Aspetta Rebecca. È caliente o tibia? Tiepida dice, perfetta. La cosa pazzesca di questo deserto è che la mattina ci sono meno 5 gradi e il pomeriggio si è in costume da bagno nelle terme. L'arietta sì è freschina, però che meraviglia, bellissimo. Siamo nella Termas Escondidas del deserto di Atacama. Ti piacciono Rebecca? Rebecca ama le avventure per arrivare alle terme. Tipo era lei la guida, faceva lei tutto. Insomma, molto carino, molto naturalistico. Già avevamo fatto una cosa simile quando eravamo in Brasile, quando andavamo a vedere le cascate e quindi proprio si ci poteva fare il bagno nelle cascate. L'unica differenza è che là l'acqua era davvero gelata, invece è bella tiepida, si sta benissimo. Quindi dalle terme noi vi salutiamo. Alla prossima!